quando sei abituato con quei non riesci più quelle lì non fai niente, la giro d'oppo la giro d'oppo la giro d'oppo eccoci come salgo si scivola già qua figura di te ehi, dove cazzo vuoi andare? eh, ciao Grazie a tutti. Mananca. Minchia, a uno è andato su. A uno. Come cazzo ha fatto? A uno è andato fuori. Lui è a zero. A uno è andato. A zero. E ciao. No. No. Aspetta che provo da qua. Anche se la vede difficile. Ma di lì non la becchiamo più. Minchia, ancora? Ancora ce n'è? Cazzo rola. Cazzo rola. Cazzo rola. Cazzo rola. Cazzo rola. Cazzo rola. Questa mi si è attaccata dietro qua. Cazzo mi strappa via. Ma va ancora che la bindella. Mi prende la partita per il cuore. Porca trota. A uno e a zero. Bastardi. Tutte e due. All'uso di primo. Tutti il mio.